Di tanto in tanto, senza notte, degne di notte, parole si volano dentro lo scompattimento. La barca non ha stesse accelerazioni, non ha soste, non ha silenzi, non ha silenzi uguali alla voce che ora ci accompagna, ci accompagna dentro l'acqua, dentro la cadenza umida di quella onda che senza parole ci guida adesso dentro il suo alfabeto. Micio, disegnato così, così in piccolo, sulla carta, è un essere che non miagola. Micio, scritto troppo piccolo, per essere un essere che miagola la sua piccola esistenza, abbandonata in un ponte. Grazie.